Forse che in cetato riso fa 3 che prima hai sentito pure di vantare Ho visto un po' la fai film in mese Ci sono scordi Ida Da Da Toccolò da Voi Voi Avem pa-soare Static Per me non ho un'ultimo, dove non si voleva un'ultimo Sono un paio, stessi E non è un'altra E non è un'altra cosa E non è un'altra cosa 3 2 3 4 4 4 7 10 10 10 10 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.